Praticamente da qui c'è questa presa d'aria che è comodissima d'estate ma d'inverno Lì si può anche girare però non chiude tutto resta parzialmente aperta Quindi andremo a chiudere lì con una tavoletta di legno che mi son fatto fare Tavoletta di pioppo poi faremo anche una coibentazione ignorante da qui perché sappiamo tutti che il freddo o il caldo entra dall'abitacolo Come vi ho detto ho preso questa tavoletta di legno, pennelli, flatting per imbarcazioni, protezione del legno, resistenza all'acqua di mare, salsedine Con questa andremo a verniciare tutta la tavoletta e poi diamo anche una zincata alla marmitta Super lavoro ignorante, camper jama, il fai da te ignorante in camper Scottex e via Potrebbe essere un'idea per fare una tovaglia Perfetto, adesso aspettiamo che asciuga Intanto che asciuga il flatting andiamo a levare la copertura in plastica Qui ha scorrimento però non chiude tutto e quindi da qua entra un casino di aria Bene, sembra che abbiamo tappato gli spifferi Adesso passerò il flatting anche sopra giusto per bellezza L'importante era metterlo all'interno per l'umidità però visto che fa un bel colore Ecco qua raga che figata Bene, dopo aver tappato gli spifferi della porta del nonno Adesso dovremmo isolare la cabina dalla cellula Sempre a costo zero, vi faccio vedere come ho fatto Praticamente avevo questo doppio piumone Che ho messo tra il materasso e le doghe Se lo tiro giù e così siamo coibentati Coibentazione ignorante da paura finita raga, tutorial, costo zero Bene, siamo usciti dal nonno Adesso daremo una ringiovanita alla marmitta Che se ne sta un po' andando alle quaglie Crea un rivestimento metallico resistente alla corrosione Causata dagli agenti atmosferici più inquinanti Dall'acqua e dalla salsetina Abbiamo passato anche lo zincante sulla marmitta Un bel piatto di fagioli fumanti Con pomodoro e un po' di pane dentro Come avete visto raga con pochi soldi abbiamo coibentato Tra virgolette il nonno Da me, da Luna Che è lì seduta e dal mio super piatto di fagioli Ci vediamo al prossimo video Ciao